Dura per Lello Fata, la giubba verde di Malatorrare e Gavino Sanna, la giubba blu di Pasquale Salis con la stella bianca, la giubba blu con le stelline celesti per Giuseppe Piccino, Olga, la giubba gialla e bianca di Luca Dias, la giubba bianca e azzurra per Brontolo e Sandro Gessi. Partita la prima batteria dove guadagna la steccato e testa della gara, Malatorrare fa tornare il condurre con Brontolo al suo esterno, all'interno del quale progredisce Nina, terza posizione, scivola ora Nina con la progressione di In Spring Gear che risale in quarta, gruppo piuttosto compatto con le posizioni ancora da definire, dove al comando figura Malatorrare, numero uno dello schieramento, al suo esterno è Brontolo, aumenta l'andatura Nina che prova a passare i due di testa che non cedono la testa e mantengono il comando delle operazioni, presentandosi in retta al comando Malatorrare che conduce nei confronti di Brontolo, terza posizione per Nina con la progressione esterna di Eldorado che cerca di riportarsi sui primi, mentre all'interno progredisce anche Lost Post che si riporta sul gruppetto dei fuggitivi sotto il controllo di Gins, quindi che rimane comunque in quinta posizione. Giro conclusivo iniziato, quei cavalli che affrontano la retta opposta, il comando è Malatorrare con il suo esterno pronto, la terza posizione progredisce in quindi che risale in terza, si porta in caccia dei due fuggitivi richiamati a maggior impegno, la giubba di Lord Poppo con all'esterno la progressione di Oro Nero che risale sui quattro a guadagnarsi la possibile qualificazione alla finale. Intanto scurvano al comando Malatorrare allo steccato con all'esterno Brontolo, Malatorrare e Brontolo, i due che conducono nei confronti di Ginswingier, ed è questo l'ordine con Malatorrare che viene a vincere su Ginswingier al terzo posto, al secondo Brontolo e al quarto conclude Oro Nero.